Buongiorno, salutate. Buongiorno Alpo, saluta. Buongiorno, oggi andiamo a Libari. Buongiorno, oggi andiamo a fondo. Ragazzi c'è un mare splendido, guardate che roba. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. A noi ladro c'è far la sega. Buongiorno. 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 bellissima giornata ciao Fabio ciao Fabio questo figlio di fontana questo figlio di fontana dove arrivano i treni perché poi ci sono anche le stazioni dove non arrivano i treni dove arrivano i treni questa è la nave e voi dite ma dov'è la nave? la nave è affondata la nave è affondata comunque si chiama nave perché se vedete quel pezzo là sembra una nave quella è la località di Corsaro dentro il Corsaro però è dentro il Corsaro dentro il Corsaro dentro il Corsaro appartiene a Corsaro là c'è una in Topless ma non la vedete perché c'è la barriera Corallina c'è la barriera Corallina ah quello è il locale di Angela dove è l'amica di Katia è quello lì e questa è la spiaggetta che ti dicevo io anche questa qua ah no questa è privata però non ho capito no questa è privata di spiaggia questa è privata c'è il lido quello è il locale di Angela l'amica di Katia quelli dellì c'è è blu beach si blu beach si blu beach skipper saluta buongiorno questo si fa spippolare scende quando defascavo, scende legge la mostaccia a un paese dei cartieri manco lo zoom puoi fare che cazzo di telefono guardate che acqua guarda che luna, guarda che mare se cazzo di telefono manca lo zoom puoi fare pensate se fai il video non devo fare o zoom ma quell'altro si lo faceva quello che abbiamo dato al consigliore queste sono le mie gambe abbronzate che acqua cristallina oh Pier, ora ci vuole una birra che ha la mortadella quella mondiola quella che si chiama mortadella mortadella si chiama e da noi si chiama mondiola a Sicilia hai da monosuina l'hai assaggiatta mai con il limone sopra? a Bologna chiamano la Bologna sai come la digerisci? con l'aceto parsavico con un poccino di limone ma la insegniamo in Siciliano e poi la provo guarda ma mare guarda anche che ma da me le vado in Sicilia